Nel cuore dell'antica Roma, tra le maestose colonne dei templi e l'ombra lunga dei poderosi palazzi imperiali, si stagliava la figura di un uomo la cui fede brillava come una costellazione nel cielo notturno, San Clemente I. La sua storia, avvolta dal manto della leggenda e della virtù, è un viaggio attraverso le epoche, una narrazione intrisa di coraggio, miracoli e una dedizione così ardente da sfidare l'impossibile. In un'era in cui il cristianesimo affrontava le tempeste della persecuzione, la sua figura emerge come un faro di speranza, una testimonianza viva di un'epoca tumultuosa e del potere inestimabile della fede. Abbandonatevi a questo viaggio attraverso il tempo, mentre il racconto di San Clemente I rivive con tutto il suo splendore e la sua straordinaria eredità. Era l'epoca in cui Roma era avvolta dall'aura mistica del potere imperiale, ma tra gli affascinanti palazzi e i maestosi templi, la fede di un uomo brillava come una stella, San Clemente I. Nato nel cuore dell'antica Roma, Clemente crebbe abbracciando la fede del suo popolo originario, ma il destino gli riservava un cammino ancora più straordinario. La sua vita prende una svolta epica quando, accanto alle vie polverose della città eterna, incrocia l'apostolo Pietro. Il vecchio pescatore che portava la parola del Vangelo diventò la guida spirituale di Clemente, trasformandolo in uno dei primi ferventi discepoli. La sua dedizione e integrità catturarono l'attenzione di Pietro che, vedendo in lui il potenziale per diffondere la verità del cristianesimo, lo consacrò sacerdote. Dopo la tragica morte dell'apostolo, Roma vide affiorare la lotta per la successione papale. Nonostante la pressione dei fedeli, Clemente si riteneva indegno di quella posizione, lasciando la carica a Lino e poi a Cleto. Ma quando la persecuzione colpì la comunità cristiana, non poté più esimersi dal prendere il timone della Chiesa. Fu così che Clemente, con la sua fervente zelo, salì al soglio pontificio. La sua leadership non passò inosservata agli occhi degli oppressori. Traiano cercò di mettere a tacere la voce di Clemente minacciandolo di morte, ma il suo coraggio non vacillò. Ispirato dai grandi apostoli che lo avevano preceduto, lavorò instancabilmente per portare anime a Cristo, senza timore delle conseguenze. Quando infine la condanna arrivò, fu mandato ai lavori forzati nel lontano Chersoneso. Qui, in mezzo a condizioni disumane, trovò molti dei suoi fedeli, tutti condannati per la loro fede. Nonostante le avversità, il cuore di Clemente rimase saldo, pregando affinché i suoi figli potessero avere un po' di refrigerio. Fu allora che un angelo Gili mostrò un punto dove sgorgava l'acqua, un segno di speranza e provvidenza divina. La notizia di questo miracolo si diffuse rapidamente, attraendo numerosi pagani alla fede cristiana. Tuttavia, non toccò il cuore di Traiano, il quale ordinò che Clemente fosse gettato in mare con un'ancora al collo, ma un altro prodigio attendeva il coraggioso santo. Appena il corpo di Clemente fu sommerso dalle acque, queste si ritirarono e sul fondo dell'abisso apparve un monumento marmoreo. Gli spettatori rimasero estasiati mentre il cadavere di Clemente, guidato da una mano angelica, scivolava dolcemente dalla superficie delle acque,
posandosi nella tomba marmorea, un miracolo che rafforzò la fede di molti. Le acque, una volta di nuovo tornate al loro corso, accolsero di nuovo la riva, mentre i cristiani ringraziavano il Signore. Questo evento straordinario portò molti pagani a convertirsi al cristianesimo, mentre le reliquie di San Clemente trovarono infine riposo nella basilica eretta in suo onore, diventando un simbolo eterno della sua incredibile fede e della sua vita straordinaria. San Clemente I è una figura cruciale nella storia del cristianesimo primordiale. La sua importanza risiede nella sua leadership durante un periodo di transizione critica per la Chiesa. Come successore di Pietro, ha garantito la continuità dell'autorità apostolica, fondamentale per la stabilità e la crescita della Chiesa cristiana dopo la scomparsa degli Apostoli. La sua accettazione della carica papale in un momento di persecuzione ha dimostrato il suo impegno e la sua dedizione alla diffusione della fede cristiana, anche a rischio della propria vita. Inoltre, il suo contributo letterario ha lasciato un'impronta indelebile nella storia della teologia cristiana. Le sue opere hanno offerto una guida spirituale e intellettuale per i fedeli, contribuendo allo sviluppo della dottrina e alla comprensione della fede. Ma forse l'aspetto più significativo è il suo impatto duraturo sulla comunità cristiana. I miracoli associati alla sua figura, come il miracolo dell'acqua nel Cersoneso o il suo corpo che ritorna miracolosamente sulla riva dopo essere stato gettato in mare, hanno ispirato e rafforzato la fede di molti. Questi eventi hanno attirato l'attenzione di molte persone, portando a una maggiore conversione al cristianesimo. Le reliquie di San Clemente I nella basilica eretta in suo onore a Roma servono come costante ricordo del suo coraggio, della sua fede incrollabile e del suo impatto duraturo sulla Chiesa e sulla storia del cristianesimo. Nella memoria di San Clemente I, la storia antica trova un eco eterno. Attraverso le sue azioni eroiche e la sua fede inarrestabile, ha illuminato il cammino della Chiesa cristiana primordiale, resistendo alle tempeste della persecuzione e diffondendo la luce del Vangelo. La sua eredità vive nelle opere scritte, nei miracoli che hanno toccato le vite di molti e nell'esempio di dedizione e coraggio che continua a risuonare attraverso i secoli. San Clemente I, un faro di speranza e una testimonianza incrollabile della forza della fede e della persistenza nella ricerca della verità divina. Che il suo legato perduri, ispirando le generazioni future a seguire il sentiero della compassione, della rettitudine e della fede incondizionata. Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.